Miele. Allegre e palpitanti di non so quale dolcezza ricamano esagoni di cure e dedizione. Sigillo di natura pone legge necessaria. Ricercare, scegliere, trasformare, difendere. Il colore nel ricordo, del profumo la miscela, per la via da sole a fiore il prodigio che incatena. Luce liquida condensa. Pioggia d'oro alimenta. La cellula di miele stilla ancora. Non contiene.